credete che sia possibile, diciamo, una forte, netta, profonda revisione dei trattati europei, vista la situazione economica? Mi permetto di dire che non è questa la sede, nel senso che un percorso di riforma dei trattati è talmente lungo da non poter essere immaginato in questo periodo né in campagna elettorale. Io credo che noi dovremmo parlare delle possibilità che ha il Parlamento europeo e il prossimo Parlamento europeo di incidere sulle politiche dell'Unione. E noi dell'Italia dei Valori da questo punto di vista riteniamo che vada dato un cambio di rotta forte, perché il Parlamento dal 2009, dall'entrata in vigore del Trattato di Lisbona, ricordiamo che è entrato in vigore soltanto da pochi anni, il 1° dicembre del 2009, va tutto applicato, cioè questo ruolo centrale del Parlamento di codecisione che sta guadagnando terreno va rafforzato e va rafforzato attraverso quegli spazi democratici che noi stiamo recuperando. Spazi democratici, ripeto, in danno dello spazio degli Stati membri e a favore dei cittadini, perché noi dobbiamo prendere atto che ci sono due Europe all'interno di questa Unione, una che sta andando sempre verso il nord e una che sta marginalizzando le economie del sud. Occorre cambiare questo, occorre farlo in maniera concreta. Noi stiamo portando avanti una proposta, ne cito una che è quella di introdurre il tasso soglia a usura basato sul tasso di concessione dei prestiti da parte della BCE, che è lo 0,25%. Noi abbiamo oggi prestiti che vengono dati alle imprese in Italia all'8-10%, in Germania al 2-3%. Ecco, più Europa per noi significa creare quello spazio di manovra.